Il difendente, manca un pezzo, lo state facendo bene, il braccio, vai muoviti, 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 sei attaccante, sei attaccante, muoviti, lo devo sentire sempre, il braccio lo devo sentire, nel momento in cui non lo sento più, l'ho perso, quando perdo l'attaccante, specie, se mi lavora le palle diventa un problema, via, vai via, sì, lo spazio, lo spazio,